La pittura è la mia amica. No, ho sempre avuto la passione della pittura, però ho incominciato a 50 anni, adesso ne ho quasi 70, perché mi sono dedicata proprio alla mia passione. Ed è quello che ti fa star bene, con tutte le cose, le magagne che succedono nella vita. Questo ti fa stare lontano ti fa vivere meglio la giornata. È una meraviglia. Sì. Abbiamo fatto giro proprio per scegliere il posto e questa chiesetta ci ha incantato. La pittura è uno stato di estasi talmente grande che non so neanche concentrarmi nel trovare le parole. Diciamo che è un modo di guardare quello che ci capita intorno e chi può e chi ha voglia di rispettare prima di tutto magari le proporzioni vere e proprie per capire com'è la pittura vera, cioè guardare e fare e riprodurre, uno, come la fotografia. Io penso prima all'iperrealismo totale di tutte le cose e poi adoperi il tuo stile o te lo inventi, un po' ripreso con la somma di tutti i grandi maestri della storia e aggiungi diversità all'arte. Vedi già stata qua al parco? Sì, ed è sempre bello, è sempre piacevole, la gente è aperta, si rilassa, ti chiacchieri, fai amicizia, è bello. E poi è un ambiente che non c'è niente di più bello dei fiori, no? Guarda che meraviglia di colori. Questo angolo è spettacolare, ha dei colori rosso vivo, il verde acceso. Bellissimo, bellissimo. Sono talmente tanto bravi gli artisti in generale che hanno una marcia in più perché vedono oltre l'orizzonte, l'infinito, oltre e di più, cioè non si fermano a ciò che si può naturalmente osservare, perché altrimenti non avrebbero neanche la voglia di supportare la loro fantasia, la loro creatività. Mi sento un po' osservata. Di solito sono io dall'altra parte. Mi sono divertita tantissimo ed è un'esperienza da rifare che probabilmente rifarò presto o il prossimo anno.